Mentre salgono a 6 gli indagati per la tragedia avvenuta nella Solfatara di Pozzuoli, in cui hanno perso la vita lo scorso settembre il piccolo Lorenzo e i genitori Massimiliano Carrera e Tiziana Zaramella, emerge un dato inquietante che, se dovesse essere confermato in sede processuale, lascerebbe tutti attoniti. Dopo una consulenza tecnica chiesta dai magistrati, infatti, sembrerebbe che le buche del sito siano state coperte dalla terra. Non è stata una fatalità, insomma, perché poteva essere benissimo evitata e quindi c'è una grande amarezza rispetto a questo, non saprei come definirla, insomma un grande dolore perché avrebbero potuto essere delle persone che avrebbero potuto dare tanto ancora, avrebbero potuto avere una vita piena e invece sono state delle vite completamente spezzate. A distanza di mesi la rabbia è tanta per una morte che si poteva evitare, commenta il sindaco del paese dove vivevano le 3 vittime e dove il figlio sopravvissuto invece non abita più, essendo stato preso in custodia dagli zii paterni. Aliprandi però vuole togliersi un sassolino dalla scarpa. Questa è una cosa che mi tengo dentro, che mi hanno fatto notare tante persone, poi al momento ho lasciato perdere perché non era il momento giusto, però adesso mi ritorna in mente, ecco adesso le dico quale pensiero, cioè subito a caldo ci sono stati tantissimi commenti rispetto a quello che era successo. Sì. Ma ci sono stati anche dei commenti cattivi rispetto a questo, nel senso che io vedevo in internet, ci sono state tante persone, tanti, ecco, posso definirli leoni della tastiera, che hanno commentato rispetto al fatto che questi genitori non sanno tenere i loro bambini, i bambini vanno, non sanno rispettare le regole, guarda cosa fanno. Cioè, e questo, ecco, questo mi ha dato molto, una profonda rabbia quando ho visto tutti questi commenti di persone che non sapevano assolutamente quali fossero state le dinamiche. Molto probabilmente il figlio rimasto in vita sarà ascoltato nuovamente, dal momento che ha visto morire davanti ai suoi occhi la mamma, il papà e il fratellino. Quando, dopo la tragedia, ha ricordato ciò che aveva visto, gli inquirenti non sono riusciti a trattenere le lacrime.